64 anni festeggiati così nel bel mezzo di una stagione che può diventare indimenticabile Luciano Spalletti si augura di poter far festa insieme con tutta Napoli sabato qui alle nostre spalle contro l'Atalanta ma nel frattempo i suoi tifosi gli fanno gli auguri così un grandissimo augurio a Spalletti che oggi confie gli anni e speriamo che ci riesci a regalare questo grandissimo sogno che aspettiamo da anni mistero mistero tanti auguri tanti auguri forza Napoli tantissimi auguri allenatore grazie di questa soddisfazione che ci state facendo vivere tanti auguri al nostro allenatore e gli auguro di vincere lo scudetto e che vinciamo anche la centra auguri Spalletti tutto basta che se vince lo scudetto tutto quello che vuole basta che vinciamo lo scudetto lo dovrebbe fare due a me regalo che regalo Spalletti ha bisogno di merita molto molto di più perché ha portato a Napoli fino alla fine quasi si auguro per cento anni gli auguri di buon compleanno si lo vorrei anche l'anno prossimo che è bravo a dirigere questa squadra è un grande tecnico qui mistero auguri e ci vediamo sabato nel ritiro allora gli dei ciao mistero